nato d'amore per il Salento, interpretato in forma, mi auguro, poetica. A Silvia turistica, la storia siamo noi, veniamo da lontano, da molto lontano. Il solo pensiero cicatrizza il dolore per Silvia lontana, nascosta, mentre torna l'inaudita energia per battersi ancora contro le tante omissioni ostruenti la fortuna e la virtus del mio grande Salento. Oggi tentiamo azzardi poetici con incaute poesie, passano le ore, versi sospettosi restano chiusi, astiosi, immobili, rancorosi, forse anche litigiosi. Il grande Salento fa catenaccio, si appalla, quasi a riccio, caracolla nei suoi mari, pare esser contento, vi potte, col lumare l'usura all'ugliento, e nasconde i suoi tesori archeologici, meraviglie, vi ripotte, celando la sua humanitas, vi strapotte, occultando l'episticità, bellissimi di uomini e donne, unica, megalitica, messapica, normanna, spagnolesca, borbonica, vi imbroglia accecandovi col biancore candido delle sue magiche pietre, vi imbroglia mille volte perché non sappiate mai di essere vissuti per un po' nell'eccellenza, qualche volta vi sorprende con cento menhir, le veneri, le specchie, gli alligments, le many stones, mentre vi accarezza col suo quarta caffè in ghiaccio. Ora taccio, ogni tanto anch'io mi compiaccio, resto fermo in modo silente per sentirmi Salento eccellente.